Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. È morto Santo Castiglione, l'ex presidente del consiglio di amministrazione dell'azienda siciliana Trasporti, stroncato da un infarto. La triste notizia ha lasciato sconcertati in quanti lo conoscevano e avevano avuto il piacere di lavorare a fianco a lui. Condoglianze alla famiglia da tutta la redazione di New Sicilia e dal direttore Sergio Regalbuto. Accoltellamento tra due famiglie a Palma di Montecitorio in provincia di Agrigento. La disputa è da attribuire ad una relazione non gradita tra due giovani. Utilizzati due coltelli e una pesante padella di ghisa, due sono i feriti. Lite accesa a Palermo nel quartiere Noce in via Nazarino Sauro. Un ciclista cinquantenne è rimasto gravemente ferito. Un automobilista lo avrebbe colpito con un crick. Tutto sarebbe cominciato da una mancata precedenza da parte del ciclista. Commissiona l'omicidio dell'ex compagna dal carcere di Augusta, un detenuto 38enne. La ragazza è stata colpita alla fronte da un proiettile lo scorso 11 novembre. L'uomo ritenuto gravemente indiziato in quanto mandante di tentato omicidio pluriaggravato. 4 equini sono stati sequestrati preventivamente nel quartiere di San Cristoforo a Catania. I carabinieri hanno controllato e sanzionato una nota scuderia risultata sprovvista delle necessarie autorizzazioni. Per questa edizione è tutto, il prossimo appuntamento questa sera alle ore 19:30. Arrivederci.